La luna fa giorno, sulla vetta innevata, buio è il pendio dal chiaro contorno, di qual sogno feconda è la notte che giunge, cosa riserva l'imponderabile giorno, a zonzo va ignaro, solo il cuore è rabondo, mille mete, mai ritorno, stupirsi d'un dorato crepuscolo del fragore di un'alba, tremula il manto tenace delle foglie d'autunno, i rami spogli d'inverno attendono i nuovi germogli, il vento dell'est porta la dolcezza nel cuore, il cielo estivo, profumo d'amore, giorni, anni, ere, istanti, variazioni infinite di medesimi canti, volge la notte a giovane vita, sorge dal sogno, un nuovo sogno. Grazie